eccolo finalmente elisir di lunga vita dunque servono due gocce di olio di verruca un capello della propria testa saliva di tritone un pezzetto di carne impotredita un callo di un piede di un morto un calo di un piede di un morto e infine un frugoletto ma non ho frugoletti qui oh beh vorrà dire che verranno loro da me come little children take me away come little children the time's bound to play here in my garden of shadows for love sweet children and show thee the way through all the pain and the sorrow weep not poor children for life is this way mother in beauty and passion venite bambini venite da me come little children the time's bound to take me away I put that spell on you